Io sono Pippi Ho Pippi E questo è Giorgi Questo è Babino E questo è Mammina Partiremo tutti e quattro Evvivo! Non manchiazzo però, eh! Ha tutto l'amore! Sì! Ditemi di fermarsi! No! Evviva ciavavido! Desidera? Passaporti, prego! Passaporti! Un passeggero è deceduto È stato ucciso L'assassino si trova con noi su questo treno E tutti voi siete dissospettati Che cosa sarà questo suono? Sarà l'allarme di una macchina Sarà l'allacchina di una marme Ciao ciao cugina Chloe Buongiorno Zia Pig Ehi! Salve a tutti! Bene arrivato Zio Pig Buongiorno Buongiorno Zio Pig Ciao, come stai piccolo Alex? Ma lui... non sa parlare Peppa Spai ci mua da fa Oh, continua a voltarsi dall'altra parte Dare da mangiare al piccolo stronzo di merda è molto difficile Guarda qui Ecco che arriva il cazzo Ho ricevuto una stellina scolastica Mastica, sì Ricordo che madame ha dato anche a me una stellina scolastica Papino, hai ricevuto tante stelline anche tu Ma è... Tu non hai mai molestato ragazzine, papà? No Neanche una piccola piccola No Non è che siano così importanti Ma che cazzo dici, mammina?